Manipolavano la rete informatica riuscendo a creare false pensioni INPS. Con queste accuse sono state arrestate dai carabinieri a Palermo in provincia 6 persone per frode informatica, truffa aggravata e falso materiale in atti pubblici. Gli indagati sono invece 33. È stata smantellata così un'associazione a delinquere della quale facevano parte anche dipendenti pubblici che compiva raggiri attraverso la creazione o l'incremento di fittizie posizioni di contributi previdenziali. 30 i casi individuati. Il danno all'erario si aggira intorno a 1.800.000 euro. L'operazione chiamata pensionefacile.it è stata coordinata dal gruppo Reati contro la pubblica amministrazione della Procura della Repubblica. I magistrati che hanno indagato sono il procuratore aggiunto Leonardo Gueici, il sostituto Alessandro Picchi. È stato scoperto dagli investigatori il meccanismo della frode. Un impiegato dell'ufficio pensioni dell'INPS di Palermo, introducendosi nel sistema informatico dell'ente, costruiva e modificava le posizioni contributive previdenziali di alcune persone che gravitavano intorno a un patronato di Partinico. Loro, in cambio dell'incasso della rata mensile della pensione, avrebbero consentito ad erogare consistenti somme arretrate che l'ente gli attribuiva sulla base dei dati falsi inseriti. Con la stessa ordinanza emessa dal GIP Lorenzo Matassa è stato disposto anche il sequestro preventivo di alcuni beni immobili per rimborsare l'erario dei soldi sottratti illegalmente.